Il Giorgio del Pistole Ragazzo mio, un vero pistolero deve essere freddo e preciso come un banchiere La pistola deve essere sempre carica, di tutti i suoi colpi Qui dentro ci sono sei vite e se ne manca una, quella può essere proprio la tua Giocatevi bene questi confetti, ma non essere avaro Ogni invitato al banchetto deve avere il suo, non risparmiare Ogni volta che spari, ricarica Il proiettile nella cartucera, invecchia, ti fa morire giovane Un proiettile addosso a te e un proiettile di meno in corpo a un altro Santa Colt ha sei comandamenti, uno per colpo Spara per primo Spara per uccidere, attento ai finti morti, attento alle seconde pistole Non dare mai le spalle a un'altra Colt Chiedi fermo l'occhio e la mano, se vuoi vivere a lungo e sa Spara per uccidere, attento al banchetto Come on! Come on! Come on!